e mezzo a marcare lascialo fuori ehi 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 ehi, ehi ehi, ehi... U ширino, u spettacolo. Eh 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 eh! Luca, Luca! Vieni il senso. Vieni il senso, vieni il senso. Ancora, ancora. Guarda, guarda, guarda. Schiappiamolo, schiappiamo in centrale. Guarda! Sì sì, solo solo, tranquilla, tranquilla Obi. Guarda, guarda! Stai guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda il they're i suoi, la palla. Grazie a tutti.